qui in destra 2 Lunga chiude sta entrando a polvere ma per molta attenzione sinistra 2 Lunga chiude 1 sinistra 2 occhio qua 100 sinistri in fondo attenzione frena sinistra 3 subito destra 1 Lunga 1 Lunga 1 smusa e sale per sinistra 4 in destra 3 con sinistra 3 più con sinistra 3 più 50 dosso non chiudere su destra 1 brutta 30 sinistra 5 occhio interno per sinistra 5 100 100 sinistra 3 per attenzione frena destra 1 attenzione frena destra 1 per sinistra 3 con sinistra 3 più per sinistra 4 50 dosso 50 attenzione stacca destra 1 sul ponte 50 50 50 50 via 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 sinistra 5 per destra 5 50 sinistra 4 per dosso 50 destra 5 100 dosso 50 dosso per attenzione sinistra 4 sinistra 4 tieni destra 4 lunga 4 100 lunga 4 100 destra 4 no destra 4 no con sinistra 4 lunga per dosso per dosso per sinistra 4 tieni con sinistra 4 tieni con destra 4 lunga per dosso per destra 4 per destra 4 occhio alla bandiera in sinistra 5 in destra 3 meno tieni destra 3 meno tieni per dosso dritto con sinistra 2 con sinistra 2 con molta attenzione frena sinistra 2 gli alberi sfiora con sinistra 4 lunga 4 lunga 4 per destra 3 per destra 3 albivio molta attenzione frena destra 3 sfiora subito sinistra 3 destra 3 sfiora subito sinistra 3 via sinistra 3 in destra 4 lunga 4 per dosso in sinistra 4 lunga lunga dosso sinistra 4 lunga lunga con tieni con si è frena sinistra 3 meno lunga chiude 2 chiude 2 scivola con molta attenzione giù con molta attenzione frena destra 2 brutta per sinistra 2 destra 3 destra 3 subito sinistra 4 per sinistra 4 in molta attenzione frena destra 2 meno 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 per per destra 4 lunga subito sinistra 4 lunga chiude 3 100 sinistri chiude 3 100 sinistri molta attenzione frena sinistra 2 tieni 2 tieni per destra 2 per attenzione stacca sinistra 1 al bivio attenzione stacca sinistra 1 per destra 3 più per attenzione sinistra 3 meno lunga chiude lunga e chiude per destra 3 lunga lunga tieni destra 3 lunga lunga tieni con molta attenzione frena destra 3 per sinistra 3 subito destra 3 subito destra 3 in sinistra 4 con dosso molta attenzione destra 2 chiude 2 chiude subito sinistra 1 aggancia con dosso in sinistra 3 lunga sinistra 3 lunga in destra 4 lunga per sinistra 3 frena addosso in destra 3 subito molta attenzione stacca sinistra 2 lunga tieni subito molta attenzione stacca sinistra 2 lunga tieni per giù così per molta attenzione destra 3 lunga stacca chiude 1 al bifio chiude 1 per sinistra 4 con molta attenzione sinistra 3 molta attenzione sinistra 3 per all'albero sinistra 2 meno no sinistra 2 meno no per sinistra 3 in destra 2 lunga apre 3 per sinistra 4 per destra 4 molta attenzione stacca destra 2 stacca destra 2 con destra via con giù destra 4 100 sinistri via 100 sinistri sinistra 4 lunga 4 per molta attenzione destra 4 subito sinistra 3 lunga chiude lunga e chiude 200 via 200 molta attenzione frena destra 4 lunga chiude 3 lunga 3 sudosso chiude 3 lunga 3 sudosso in molta attenzione sinistra 2 per dosso lungo sinistra 3 con con destra 3 50 sinistra 4 lunga molta attenzione chiude 2 meno chiude 2 meno meno per destra 4 lunga apre lunga 3 rotto per attenzione attenzione prena sinistra 3 lunga chiude 2 attenzione prena sinistra 3 lunga chiude 2 con molta attenzione prena destra 2 meno sfiora 200 200 giù molta attenzione destra 4 chiude 3 per sinistra 4 per destra 3 meno meno indosso per sinistra 3 lunga apre in destra 4 destra 4 per destra 3 rotto per per dosso per sinistra 2 lunga chiude 1 2 lunga chiude 1 in destra 3 su sinistra 3 lunga con sinistra 3 più 50 molta attenzione prena destra 3 lunga chiude 2 3 lunga chiude 2 200 via 200 molta attenzione destra 3 per sinistra 4 lunga per destra 4 lunga per sinistra 4 200 destri 4 via 200 destri molta attenzione destra 4 100 100 via 100 attenzione prena sinistra 3 attenzione chiude 2 stringe 100 sinistri 2 stringe 100 sinistri molta attenzione prena sinistra 2 lunga subito destra 3 lunga chiude destra 3 lunga chiude per molta attenzione frena sinistra 2 lunga chiude per dosso in molta attenzione stacca destra 2 meno lunga rotta destra 2 meno lunga rotta per sinistra 3 lunga in destra 4 per dosso 80 dosso con alcancello stringe destra 4 meno lunga 3 destra 4 meno lunga 3 taglia alla fine taglia alla fine inizia l'asfalto con con sinistra 4 meno lunga attenzione chiude 2 scivola chiude 2 scivola con vai con destra 5 con dosso sinistro per destra 3 in molta attenzione sinistra 2 meno rotta in uscita sinistra 2 meno rotta in uscita subito destra 3 no in sinistra 4 apre 100 100 destra 4 con destra 3 più lunga destra 3 più lunga in molta attenzione frena sinistra 1 chiude scivola sinistra 1 chiude scivola minchia pazzo in destra 2 buca per destra 3 meno lunga lunga e apre lunga e apre lunga e apre in sinistra 4 lunga sinistra 4 lunga sinistra 2 meno rotta giù sinistra 2 meno rotta per per destra 3 in sinistra 2 in sinistra 4 in sinistra 4 con sinistra 2 con sinistra 2 con sinistra 2 in destra 2 per terra stacca destra 2 dai cazzo stacca destra 2 meno per sinistra 2 lunga sinistra 2 lunga minchia oh con con attenzione freno e stacca sinistra 2 chiude 1 sinistra 2 chiude 1 smusa in segnalarlo cazzo bagaccia di con 4 più apre con qua no con dosso in destra 5 dosso in destra 5 cazzo con destra 3 per sinistra 4 lunga 4 molta attenzione chiude 2 alpino minchia ci ha scheggiato anche il vetro cazzo chiude 2 alpino vai in fila cazzo non dà spazio subito destra 2 apre 150 aiuto dai porca puttana cazzo destra 4 per sinistra 4 in attenzione frena destra 2 lunga giù destra 2 lunga porca troia per destra 3 per per destra 3 sinistra qua c'è lo spazio vai porca troia sinistra 5 a vista e segnalalo porco cazzo ma se testa di cazzo si guarda sudosso scende destra 4 sudosso scende ma fanculo cazzo a te in destra 3 no destra 3 2 no brutta no brutta in sinistra 3 più chiude 2 chiude 2 subito sinistra 3 subito sinistra 3 destra destra 3 lumillo lumillo bastardo porca sinistra 3 meno dosso molta attenzione destra 3 meno per sinistra 4 meno per prena destra 3 e segnalalo porca puttana cazzo prena destra 3 manco un coglione che glielo dice in sinistra 5 per destra 3 più destra 3 più non glielo ha segnalato in sinistra 3 lunga lunga apre infila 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 lunga apre destra 5 lunga per tranquillo Andrea per molta attenzione frena sinistra destra 5 lunga molta attenzione frena sinistra 2 sudosso sinistra 2 sudosso attenzione per destra 5 finta in sinistra 5 meno in sinistra 5 meno in sinistra 4 più con alla roccia destra 3 in sinistra 5 destra 3 sinistra 5 200 destra 6 300 300 frena destra 3 lunga chiude 3 al bivio frena destra 3 lunga chiude 3 al bivio per molta attenzione sinistra 3 subito destra 3 sinistra 3 subito destra 3 per sinistra 3 meno subito destra 3 meno tranquillo destra 3 meno in sinistra 3 in destra 2 meno no destra 2 meno no in sinistra 4 per attenzione sinistra 2 smusa sinistra 2 smusa per dosso per dosso destro per molta attenzione destra 4 subito attenzione frena sinistra 2 più 2 più con dosso destro in destra 3 dosso destro in destra 3 in sinistra 4 meno per molta attenzione frena sinistra 2 sta bucando sinistra 2 con destra 3 rotto in sinistra 4 meno in destra 3 meno lunga chiude scende brutta per sinistra 3 sinistra 3 con molta attenzione frena destra 2 brutta 2 brutta per sinistra 3 subito destra 4 stop stop porca troia grazie a Grazie.